Buongiorno carissimi amici, ammiratissimi amici, Piero Visconti, Paolo Barbaccini, Massimiliano Darapello, mio fratello italiano. Buongiorno Placido Domenica, Placido Domingo per tutti i tre. Bene, io voglio cantarvi con questo grande buio, con questa grande buio di istruzione che ha avuto qui, in questa casa, facendo il cambiamento. In ogni modo, in mezzo di tante scatole, di tante cose, io voglio cantarvi una consola. Buongiorno. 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 Buongiorno Buongiorno Mi sufrimiento acallaré Quiéreme mucho, dulce amor mio Che amante, sempre te adoraré Io con tus besos, con tus caricias Mi sufrimiento acallaré Cuando se quiere neveras Cómo te quiero yo a ti Es imposible mi cielo Están separados mi vivir Cuando se quiere neveras Cómo te quiero yo a ti Es imposible mi cielo Están separados mi vivir Están separados mi vivir Bene, mi ubriava del mio caro amico Maurizio, Maurizio Barbacini E due fratelli Paolo, Maurizio, Piero Visconti, Massimiliano Carissimi amici Un saluto dalla Spagna Grande, grande Un grandissimo abbraccio Per tutti voi Per tutta la vostra famiglia Sperando che tutto sarà bene Che il Covid non ha rimasto nella vostra casa E' andato fuori E' andato fuori Da lungo Da largo Scusate il mio italiano Ogni volta mi sbaglio le parole Ciao Grandissimo abbraccio per tutti Ciao Spero Spero, spero che abbiate oggi un placido domingo Spero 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 Spero